Cari telespettatori, ben ritornati in nostra compagnia. Siamo in diretta, l'ho preciso perché effettivamente ieri la trasmissione per questioni di tempo degli ospiti è stata registrata un'oretta prima della diretta, ma proprio dobbiamo cercare di adattarci anche noi alle esigenze di chi viene in trasmissione. Invece questa volta vivi e vegeti possono rispondere alle vostre telefonate, ai vostri messaggi, i nostri ospiti. A questo punto ve li presento subito e poi vi introduco anche le provocazioni che saranno il tema dei nostri argomentari. Ben ritornata Alessio Morosin, Indipendenza Veneta. Buongiorno a lei telespettatori. Grazie. Eva Bedin, sempre Buongiorno. Indipendenza Veneta. E poi abbiamo Andrea Pasian e Riccardo Turchetto. Grazie ad entrambi di essere qui con noi. Allora, c'è un bel fermento, un fermento che mette in discussione i nazionalismi, le nazioni stesse, le unioni consolidate, e parliamo dell'Europa. Ci avviciniamo a momenti anche strategici molto importanti, si va verso le elezioni europee, ma tanti stati, tanti gruppi anche sociali non le vedono poi così bene. Per quale ragione? Perché effettivamente la crisi economica mette in discussione i vari sistemi che non si sono dimostrati in grado di far fronte a determinate pressioni politico-economiche di altro genere. Chi va bene muove la propria strada verso un certo percorso, gli altri arrancano e dicono e noi ci voltiamo dall'altra parte. Cosa succede? Che abbiamo paesi che vorrebbero, dove ci sono delle forti maggioranze che vorrebbero staccarsi dall'Europa e li conosciamo anche bene. La Francia per esempio, dove è sentitissimo questo nazionalismo, non vede poi questo trainare, leader trainante della Germania che porti a dei grandi risultati perché sta risentendo della crisi. L'Italia, in Italia ci sono fermenti di ogni genere e l'Italia poi si presenta anche divisa perché è una penisola molto lunga fatta, e lo sappiamo benissimo, di realtà economiche completamente differenti da una parte all'altra, eppur la si vuole comunque unita e compatta, eppure all'interno si parla anche di movimenti indipendentisti e lo si fa da molto tempo. So che chi ci ascolta da Roma magari dice bah, non ne ho sentito più di tanto parlare, ma vi assicuro che nel nostro nord-est ormai da molti anni che se ne va a parlare. Prove tecniche di trasmissione, scusate il termine, invece prove serie per capire se un referendum è veramente sentito dal Veneto, dal nord-est eccetera. Proprio in questi giorni si sta svolgendo un momento molto importante e significativo e noi parleremo della valenza che può avere, per spiegarvela, perché giustamente tanti di voi non possono leggere i giornali, non hanno l'opportunità di farlo o la possibilità economica di comprarsi il giornale, quindi vogliono avere delle notizie, capire di viva voce di chi organizza tutto questo, chi cerca di darsi da fare, come funziona, cosa vuol dire indipendenza del Veneto, quali sono i pro e i contro, da che cosa nasce, qual è questo referendum, tanti si sono trovati una busta con scritto plebiscito, che cosa vuol dire, cosa bisogna fare. Allora cerchiamo di spiegarvelo, dedicheremo la puntata di quest'oggi e anche quella di domani per dare tutte le informazioni che possono essere necessarie. Io vi stimolo in questo senso a scriverci dei messaggi, a mandarci delle mail, avete visto anche la mail sovrimpressione, così quello che non riusciamo a rispondere oggi ve lo risponderemo domani con gli altri ospiti presenti. E intanto adesso giro la patata bollente ai presenti qui in studio. E allora Alessio Morosin, io vorrei partire in tutto questo un po' dai prodromi, cioè Certo. Ieri abbiamo accennato all'argomento, c'era il console appunto di un importante stato che ha visto la Crimea che ha votato l'indipendenza proprio in questi giorni e l'Ucraina quindi che diceva queste spinte indipendentiste non sono soltanto la Crimea, ce ne sono tante veramente in Europa di cui poco si parla nel nostro paese, forse per paura di incitarne altri come quello del Veneto, Certo. che fa paura, però di fatto stiamo vedendo che si stanno facendo forti, però non saranno mai accettati. E allora tanti dicono come pensate voi indipendenza del Veneto, quando una regione locomotiva d'Italia, perché Veneto e Lombardia se ne vanno via. Vede, voglio vedere di cosa fa il resto del paese. lei ha fatto una bellissima introduzione e però ha usato un'espressione forte. Richieste di indipendenza non saranno mai accettate, ha detto. Guardi che questa è una frase che contraddice quello che nei tempi, nella storia abbiamo potuto vedere e studiare. Non c'è mai nulla di eterno. Non c'è nessun dogma che regoli la vita degli uomini, il patto sociale, le aggregazioni e i cambiamenti della vita sociale e quindi anche dei confini degli stati. Io cito sempre nei miei incontri pubblici quello che disse incautamente Carlo Alberto nel 1848 quando presentò la sua legge fondamentale, il cosiddetto Statuto Albertino. Disse tra gli applausi generali: questa è una legge perpetua e irrevocabile.
Oggi non abbiamo lo Statuto albertino, no? Il che vuol dire che il re ha detto una cosa che non aveva senso, che non stava in piedi, perché la storia non è che noi siamo degli attori che interpretano un canovaccio scritto da altri. Lo diceva magnificamente Thomas Jefferson, il padre della più grande nazione al mondo, diceva che ogni generazione ha il diritto di cambiare le proprie leggi. Parlava di sunset law, la legge che tramonta, perché ogni generazione ha diritto di riscrivere il patto sociale, di scegliere la miglior soluzione per la miglior vita propria dei propri figli. Questo è il motivo per cui dire non ve lo lasceranno mai fare è una cosa estremamente pericolosa per chi la dice. La storia è un qualcosa in divenire, un qualcosa che deve maturare con quel criterio che io chiamo della democrazia progressiva, cioè della democrazia che vive nel momento in cui si manifesta il bisogno di affrontare un problema, non con le regole scritte. È la cosiddetta democrazia procedimentale, usando una locuzione propria degli specialisti. Ma venendo a noi, vedi, il mondo sta cambiando. Abbiamo la percezione chiara che gli stati risorgimentali con i relativi confini territoriali sono ormai finiti. Quindi vi sono spinte quando sono democratiche e pacifiche sulla scia della legalità internazionale che non possono essere contrastate. Questo è il concetto fondamentale, non possono essere contrastate, perché mai si deve aver paura della democrazia e della libertà. Io ho paura dei facinorosi, di quelli che usano la violenza, di quelli che vogliono prevaricare sugli altri, ma quando noi invochiamo l'esercizio del diritto di autodeterminazione, che è un istituto del diritto internazionale, in modo democratico, pacifico e quindi con il consenso della gente, dove sta il pericolo, chiedo io? È più importante il benessere della gente o un confine statico di uno Stato che non rappresenta più i nostri interessi? Una domanda che pongo. No, io dico, ragionando da chi ci governa, sistema Italia, sistema Europa, è più importante l'interesse dello Stato paese, quindi di mantenere inalterato queste forme di interesse particolaristico di pochi, di chi ci governa, di tutto l'apparato burocratico, rispetto all'interesse della dei gente, cittadini, del popolo. Quindi non bisogna aver paura del cambiamento. Se è un cambiamento... Però difficilmente potrebbero mandare giù un osso così. Questo è il nostro limite di pensiero. Io sono convinto che siamo pronti al cambiamento. Il problema è che bisogna avere un progetto e saperlo realizzare. Il progetto ce l'abbiamo lanciato, ci deridevano quando in regione abbiamo portato le prime 20.000 firme con la risoluzione 44. No? Ma il Presidente si è messo in scia nostra e come noi una gemmazione di comitati, di iniziative varie che mirano tutte nella stessa direzione. Pensi la bellezza, non c'è più conflitto tra le varie espressioni dell'indipendentismo veneto. Certamente la nave ammiraglia è Indipendenza Veneta, il nostro movimento che ha tracciato con la risoluzione 44, con la proposta di legge 342, il solco sulla legalità, sulla scia, ripeto, del diritto internazionale, la strada da percorrere. Poi, ripeto, c'è una gemmazione di comitati, iniziative, tutti nella stessa direzione. Questo è il bello, è cambiata completamente l'atmosfera, tutti nella stessa direzione. Indipendenza Veneta. Esatto, avvocato. Io dico avvocato e sottolineo questo perché per far capire ai nostri telespettatori che lei di diritto lo mastica anche, quindi qualcosa c'è anche scritto. Esatto, e questo già può dare certi presupposti a chi ci ascolta. Si è parlato anche di violazione della Costituzione, che un esercizio di questo tipo di indipendenza andrebbe a costituire. Apparentemente è così. È solo chi non conosce o non ha voglia di approfondire l'aspetto anche giuridico, in combinato disposto, si direbbe, no? in un consesso giuridico tra la norma costituzionale interna e la norma del diritto internazionale, perché le due norme sono collegate. Chi le cita solo l'articolo 5 della Costituzione dimentica che l'articolo 10, solo 5 più avanti, non è che basta leggere qualche articolo in più, dice che l'ordinamento giuridico italiano si conforma alle norme del diritto internazionale, quindi c'è un ponte di collegamento giuridico con la Carta delle Nazioni Unite, la quale riconosce il diritto di autodeterminazione. Poi troverà qualcuno che dice ma il popolo veneto non ha diritto, ma non esiste il popolo veneto, ma ha tante amenità sulle quali non basterebbero trasmissioni di 24 ore, 24, ma sulle quali io accetto piacevolmente il confronto. La cosa è molto più seria. Pensi che sulla nostra scia, a sostegno di un progetto di indipendenza, abbiamo fior di accademici, faremo a giugno, gliele diamo così una notizia in anteprima,
nel Trevigiano, in un contesto straordinario, un convegno internazionale dove avremo economisti e giuristi di livello internazionale a parlare della realtà del Veneto indipendente. Cioè lo stiamo già studiando come deve essere, quindi non abbiamo timore di farlo, lo faremo. Tra l'altro nel frattempo voi venite proprio da interviste con media internazionali. Sì, questo è il comitato in particolare, ma tutto il mondo indipendentista. Io stesso stamattina, ieri, oggi pomeriggio ne avrò delle interviste anche Quindi con... l'Europa è curiosa. Stasera verrà la TV russa del Padovano, qui a Villafranca Padovana, a vedere una nostra serata dove ci saranno minimo 300-400 persone, 5 sindaci della zona Villafranca Padovana, e quindi avremo, cioè stiamo facendo un lavoro da mesi e mesi, tutte le sere fuori, e ripeto, ogni iniziativa noi la vediamo benevolmente, favorevolmente, anche se non è la nostra, qualsiasi iniziativa, perfino, pensi lei, quella della Lega, io l'ho chiamato il cuculo che depone le uova nel nido altrui, ma l'abbiamo vista favorevolmente. Perché? Perché ha smosso l'attenzione, c'è uno smottamento di quella che era una linea di indifferenza spaventosa, cioè di indifferenza o addirittura di ostilità, perché non si sa, ma perché aver paura di conoscere, viva Dio? Confrontiamoci, approfondite, vedrete che l'indipendenza è una cosa bella. Io dico sempre, non è anti-italiano volere l'indipendenza del Veneto, non è nemmeno anticostituzionale, perché l'indipendenza è un progetto positivo, costruito con una visione nuova, aperta al mondo, non isolazionista. Ecco, perché, e qua ci rivolgiamo, tra l'altro abbiamo un target anche qui abbastanza giovane, poi abbiamo una signora, quindi dopo sentiremo anche il parere. Perché aver paura? Eppure c'è paura molto radicata negli italiani del nuovo, del diverso, forse perché sono arrivate tante sberle da vari succedersi di governi, però di base incarnavano tutti il vecchio, perché in un modo o nell'altro, persino in Renzi che era l'insperato, ecco per cui magari il discorso di provare, anche Renzi era senza speranza per alcuni, no, tempo fa, adesso dove è arrivato, però si è trascinato una botta di vecchio che fa impressione, non ha rottamato molto così. Perché quindi questo timore? Ma da parte quindi partite nostra... un po' dalla vostra esperienza, presentandovi, no? Sì, io nel mio caso sono un albergatore e sinceramente è un anno e mezzo che siamo dentro al movimento di cui Alessio, che è il nostro socio fondatore, è la nostra luce. Paura, timore noi non ne abbiamo, anzi vediamo veramente uno spiraglio di luce, perché in un'Italia come quella di adesso, dove le nostre attività sono ingessate, abbiamo una tassazione che veramente ci mette in ginocchio ogni giorno. E non vediamo proprio da questi governi, che fra l'altro abbiamo esperienza, gli ultimi 3 governi non sono neanche stati votati dal popolo, quindi questa distanza del popolo da chi ci governa è troppo grande, e quindi proprio nell'indipendentismo noi vediamo veramente la soluzione ai nostri problemi, proprio per accorciare la distanza che c'è fra chi ci governa e noi, che siamo quelli che alla fine soffriamo di più. Quindi da parte nostra nessun timore, anzi noi vediamo nel nuovo veramente la soluzione di tutti i nostri problemi. Io penso che buona parte della paura sia dovuta anche a un'azione che giustamente ha fatto l'Italia di innestare un po' di timore nel cambiamento. Dove invece appunto potendo ad esempio anche... Dicendo Italia cosa diciamo? Ma diciamo soprattutto il governo centrale, sia quello attuale e sia quello in passato. Nel momento in cui il Veneto è stato annesso all'Italia c'è sempre stata una forte propaganda nell'azzerare la memoria storica, la memoria culturale del popolo veneto ed esaltare invece quella appunto nazionalistica. Oggi il Veneto si trova inglobato non solo geograficamente ma anche appunto culturalmente nell'Italia, e non ha coscienza della propria identità, della propria forza, della propria capacità. Siamo sempre rivolti con la testa china nei confronti delle istituzioni che sono sempre pronte appunto a
limitarci, a sanzionarci, a costringerci anche quando lavoriamo molto bene, perché le aziende del nord-est oggi sono chiaramente in forte crisi, ma ormai è risaputo che non è una crisi che è colpa nostra o dovuta a un cattivo lavoro nostro, è una crisi che è dovuta forse in minima parte alla situazione internazionale, ma anch'io lavorando in quelli esuli, avendo a che fare tutti i giorni con persone straniere, vediamo che la crisi all'estero è una cosa minimamente sentita. Si parla di forse una contrazione dei consumi che viaggia sul 3, 4, 5, 6%, ma nulla a che vedere con la situazione disastrosa dell'Italia che appunto causa i famosi suicidi di Stato quasi quotidiani. Ecco, tra l'altro una cosa che continua a lasciarmi sconcertata, perché lavorando in un certo ambito certe percezioni sono chiare, quello che si dice. Poi mi confronto con altre realtà, sempre nazionali, e la crisi non la sentono così. E andiamo soliti dipendenti di apparati pubblici, eccetera, dello Stato, parastato e quant'altro. Aspetti un po', solo un po'. La Grecia insegna molto. Ecco, ed è devastante questo tipo di percezione. Chiedo a lei, che se non sbaglio si occupa di sociale. Sì. Ecco, il sociale è una delle piaghe del nostro paese. Sentivo oggi un'intervista con il nuovo ministro della sanità, dove sanità e sociale sono ben distinte, che sembra anche lì non avere le idee chiarissime relativamente all'aspetto del sociale. Parliamo degli anziani, perché questa è un'altra grande preoccupazione. Anziani che peraltro ci seguono tantissimo. Certo. Allora rivolgiamoci a loro e vediamo anche di affrontare in questo versante in un contesto indipendente, di prospettiva. E lo facciamo, e le do il tempo di pensare, subito dopo la telefonata che abbiamo in linea. Certo. Quindi, pronto? Sì, buongione. Buongiorno, dove chiama? Ma sono Giuliano, Trebaseleghe, Sì, prego, dica. provincia di Padova. Ma guardi, il referendum per l'indipendenza, allora, cioè bisogna farlo, insomma, bisogna farlo. Necessita, non c'è verso, qui continuiamo a smenarci a destra, a sinistra, ma non riusciamo a tirare fuori la testa dall'acqua. Io spero soltanto che comunque la raccolta firme e il plebiscito porti comunque il Consiglio regionale a votarlo, diciamo, a votare questa proposta di referendum. Ne abbiamo bisogno, ne abbiamo necessità. Che se ne dica di tutti i fantasmi che tirano fuori gli altri partiti, insomma, ne abbiamo necessità. Certo. Vediamo che comunque c'è gente che è a casa da lavorare per mille motivi, e se guardiamo bene storicamente comunque andiamo a finire sempre sulle colpe di partiti egemoni in tutta Italia, insomma. Non certo per la nostra capacità, insomma. Assolutamente. E lei quindi è favorevole in questo? Ci mancherebbe. Lei è un dipendente, un pensionato? No, io sono disoccupato. Ho capito. Va Sono bene. sono frutto di questa crisi comunque e di scelte sbagliate fatte in passato, ecco. Certo, la ringrazio tantissimo della sua testimonianza, grazie. Ecco, se volete telefonare come ha fatto il nostro telespettatore proprio per dare anche una vostra impressione, non vi chiediamo comunque il nome e cognome, che magari per alcuni può essere così, soltanto la provenienza, giusto per regolarci. Prego. Sì, rispetto al sociale, sicuramente all'interno dei comuni, quel che si sente dire di più da tutti i sindaci dei comuni, anche da quelli che incontriamo nelle varie serate che vengono fatte dall'Indipendenza Veneta, è un forte disagio per non saper dare delle risposte ai cittadini. Cioè, io stessa, quando lavoravo, adesso a questo momento non sto lavorando, proprio in virtù della difficoltà che ci sono in questo periodo, vedevo che non sapevo cosa dire alle persone, perché il comune può arrivare fino a un certo punto, non può certo promettere delle cose che non possono essere date. E anche per quel che riguarda proprio il settore delle persone anziane, insomma, che grazie ai miglioramenti della sanità hanno anche una prospettiva di vita molto più lunga rispetto a una volta, anche una qualità di vita migliore. Comunque può essere che arrivi un periodo della vita in cui, nel periodo che possiamo considerare dei grandi anziani, oltre i 75, verso gli 80 anni, 90, che si vada incontro a dei problemi di autonomia di qualche sorta. Allora ci sono varie opportunità. Se non c'è una famiglia che può assistere la persona, e a tutt'oggi anche il carico assistenziale che ha una famiglia è veramente pesante,
anche perché se non ci sono i nonni che danno una mano ci sono dei figli da tenere, comunque bisogna lavorare in due, perché ecco, una famiglia da sola, un uomo e una donna da soli non possono mantenere una famiglia attualmente. Esatto, ma a fronte di questa situazione che purtroppo tutti quanti noi conosciamo, chi è in certe situazioni conosce bene, tanto stanno arrivando diversi messaggi, così può leggerli Alessio Morosini, dopo risponde anche lui. Quello che volevo chiederle, quello che spaventa molti, dire però bene o male, meglio poco che niente, lo Stato qualcosa provvede con eccetera. Alcune persone anziane mi hanno detto, il sistema pensioni per esempio, che cosa succede? Perdiamo le pensioni e il sistema previdenziale, quel poco di sanità cioè queste preoccupazioni nel poco però ci sono. Ci sarà un aumento dei servizi con l'indipendenza veneta, nel senso che il residuo fiscale che ritornerà in Veneto e che adesso invece non ci torna in servizi, che corrisponde a delle cifre molto elevate, abbiamo calcolato sommariamente che sarebbero circa 6.000 euro a testa, ci permette di avere una serie di servizi in più. Magari possiamo abbassare i costi delle case di riposo, per dire, o possiamo abbassare i costi dell'assumere una badante da parte di alcuni familiari che possono così assistere le persone in casa. Anche le pensioni probabilmente potrebbero anche essere innalzate, insomma c'è da fare dei conteggi, insomma da stabilire delle regole, però ne avremo sicuramente un giovamento. Cioè torniamo su questi discorsi, poi do la parola anche a Morosini, devo andare in pubblicità così risponde anche ai messaggi. Pochi secondi di pubblicità, poi torniamo insieme.